Gli esiti del tempo O tempo che di sorte ne dispensi D'offesa vivi in simbiosi del tuo vanto Con le fatiche innalzi frange d'alba E come un saggio mi guida il grande regno Maggiore è l'ampia scelta al disumano Che ti marca di dolori e omiliazioni Motrice di paure e blande idee Annunziano saccheggio a verità Odin mai pentita ne commento Nel loco di desie e comandamenti Ove più non temo l'arroganza Di chi recide polsi e fusto corpo Buffere ad ali aperte per la strada Denotano la schiera del fittizio Al vizio dell'orrore Sopraggiunge la vera indifferenza Radicata Il libro del mio cuore sprona il giorno E s'apre di spiraglio il tuo sermone Quando al sacro vespro chiudi il sole E sfrondi tanta luce dalle stelle Scacciando fughe dai tuoi ma Soli siamo noi In questa notte quando ormai L'ombra fugge già Fra neutri e neri e poi chissà Resterà per sempre Pazza Bislacca come noi Sempre un po' ruffiana Per la mia smania di abbracciare